Apnea. Ascolto, a pelo d'acqua, il respiro tuo, mi osservi. Nella stanza mi guardi dall'alto mentre scendo più giù, fino a perdere i tratti del mio corpo che l'acqua confonde, come guardarsi in uno specchio rotto. Piccole onde si infrangono in uno spazio così piccolo, accogliente come una culla, ma duro come il marmo. La poca luce che lasci entrare dalla finestra socchiusa fa brillare l'apice dei miei piccoli movimenti e disegna su di me un altro corpo. Sembra coprirmi di una pellicola fragile che scompare al minimo muoversi. Mi abbandono tra le braccia di un ovattato silenzio. So che mi guardi mentre interrompo il respiro. I rumori sembrano echi in uno spazio troppo grande per me che, se riemergo, devo ascoltarli tutti. So che devo sentire nuovamente freddo sulla pelle. So che devo lasciarmi accogliere dalle tue braccia calde del tepore della casa e abbandonarmi come un corpo da rianimare allo strofinio delle tue mani che, asciugandomi, ricordano che il tempo ha ripreso a scorrere. Ma attendo ancora un istante, un lunghissimo istante che cristallizza pensieri ed emozioni, mentre aspetti che io esca, che riprenda a respirare, che apra gli occhi. Temi che quel sottile, trasparente strato separi il mio mondo dal tuo. Vorresti tuffarti, o forse no, hai paura di scoprire cosa c'è tra qui e il fondo. Segui con lo sguardo se i miei occhi cominciano a stancarsi, la mia bocca ad aprirsi e a soffrire di quello stato. Mi agito, provo, resisto, bevo, sembro convinta ma non mi piace, soffoco, mi alzo, ti bagno e sorrido stropicciando gli occhi. Sono tornata.